A nome del governo degli Stati Uniti e del popolo americano, desidero congratularmi con il Presidente Mattarella per la sua rielezione. L'Italia è sempre stata un grande amico e partner degli Stati Uniti, ma come nell'ultimo anno tale affermazione è stata così evidente, grazie all'eccezionale leadership italiana del G20 e alla nostra stretta cooperazione in materia di clima, sicurezza e lotta globale al Covid-19. Presidente Mattarella, desideriamo offrirle i nostri più sentiti ringraziamenti per la sua costante leadership e l'impegno a favore delle relazioni bilaterali e transatlantiche e su questa solida base siamo pronti a continuare il lavoro svolto finora per contribuire ad assicurare pace e prosperità per il futuro.